E' stato un successo la serata organizzata in occasione del centenario del comune di Forte dei Marmi del Sugar Night, di fronte alla pontile di Forte dei Marmi giovedì sera. Marco Macchiarini, anima e mente della cover band ufficiali di Zucchero, che in molti aspettavano e che invece non è arrivato, ha trascinato gli oltre 5.000 presenti che hanno affollato la piazza. Sono stati eseguiti tutti i brani più famosi di Zucchero. C'è stato spazio anche per festeggiare i campioni d'Italia dell'Alimac Forte dei Marmi, con l'esecuzione dell'inno ufficiale, scritto proprio da Macchiarini, e la premiazione di Alessandro Verona e Davide Motaran, campioni d'Europa con la nazionale di hockey. Ma il clou della serata è stata senza dubbio la presenza sul palco di Andrea Bocelli, che ha emozionato e fatto cantare tutti eseguendo l'inno di Mameli. La musica unisce in tutti i sensi, ha detto, e fortifica anche i rapporti tra padre e figlio. Accompagnato al pianoforte proprio dal figlio Amos, ha eseguito un brano che ha cantato al festival di Sanremo, Love Me Tender. Poi, insieme a Marco Macchiarini, ha interpretato alla grande Miserere. Il sindaco di Forte dei Marmi, Umberto Buratti, ha voluto ringraziare, come tutta Forte dei Marmi, Andrea Bocelli, confermando che il Sugar Night ci sarà anche il prossimo anno, magari con la presenza di Zucchero e la piazza, ballato e cantato con la band, fino a notti inoltrata.